Posto che questa manovra credo che verrà approvata, non vedo molte alternative. Dopodiché una battaglia da parte di chi è contro, come siete voi, come lo è la Lega, come credo che sarà anche l'Italia dei Valori, che cosa può portare, cosa può fare? Ma la Posso dire che poi molti italiani sono contro. Sì. Il problema qual è? Che molti italiani sono contro la manovra perché, come lei, vedono queste cose che non funzionano, ma pensano che non c'è nient'altro da fare. È come uno che si prende le botte, dice sbagliato che me le prenda io, ma alla fine bisognerà che qualcuno se le prenda. E allora la cosa principale che faremo nei prossimi mesi è di spiegare che non è vero. Perché non è vero cosa? Non è vero che bisogna fare le manovre. Cioè il punto è questo. Che dobbiamo fare? Se non ci sono i soldi in cassa per pagare gli stipendi. Ma non c'entra niente. No, come si fa? Le faccio un esempio. Il Giappone ha un debito pubblico del 225% e il Giappone è la terza economia del mondo, cioè molto più alto di quello italiano. Il Giappone non ha nessun problema di speculazione finanziaria perché la banca centrale giapponese compra regolarmente i titoli di Stato giapponesi. Si li comprano tutti da soli. Certo, ma come succedeva in Italia prima dell'euro, come succede oggi in Germania. Che la Bundesbank la si compra 3.600 milioni allora, di... Il punto che non entra nella testa e che non è mai esistita nella storia dell'umanità, da quando c'è il Re Sole in avanti, e non esiste nessun altro caso al mondo di una banca centrale che può prestare i soldi alle banche private e non agli stati. Allora il punto è che bisogna cambiare questa regola. Se riusciamo ad andare in onda con un'ultima telefonata, siamo agli sgoccioli, pronto? L'abbiamo persa? Bisogna cambiare questa regola, ma mi sembra complicato. Ma guardi, Sarkozy aveva fatto una proposta. Sarkozy aveva Gli detto eurobond non servono a niente, ma per un motivo che è troppo poco. La speculazione che cos'è? È l'idea che io posso speculare su un titolo affinché quello cali di valore. Se io ho tantissima massa monetaria per speculare, io riuscirò a farlo scendere. L'unico modo che io ho per impedire la speculazione è che il titolo venga comprato direttamente dalla banca centrale, cioè da chi batte denaro, da chi ha una massa illimitata di denaro, che lo compra direttamente e così lo speculatore sa che per quanto denaro ci metta non riuscirà a fargli scendere il valore. Cioè il punto è che bisogna tappare la vasca, perché altrimenti ci si può mettere l'acqua che si vuole, quella finisce nella speculazione. I bond, gli eurobond e il fondo salva stati oggi sono semplicemente la misura di quanto denaro pubblico passiamo nelle tasche degli speculatori. Guardiamo la Grecia. Gli speculatori continuano a speculare sapendo che l'Europa dà l'ossigeno alla Grecia e tutto l'ossigeno che arriva alla Grecia se lo pappano gli speculatori. E chi lo paga? I lavoratori greci. Questo sta succedendo, è un gigantesco episodio di lotta di classe dei banchieri e degli speculatori verso il popolo. Io devo salutare Paolo Ferrello che è stato gentile secondo noi questa mattina, spero ci siano altre occasioni per rincontrarci. Grazie a voi per averci seguito, ci vediamo questa sera alle 21:30 e poi domani mattina.